grazie è giunto il momento della mia canzone da me tanto atteso mi auguro anche da voi finalmente io non vedevo l'ora finalmente è giunta l'ora raduno il gruppo fantasia composto dalle sei ragazze prego ragazze correre correre eccole qua grazie a nome di loro a nome di tutti noi e di cui la quale la canzone si chiama chicchi cocò prego vai attenti al matto tu tu e tu pure sai che non va la vita come ragazzo mio ci son volpi di quali stofanti di la miglia e topi tutti per te e zenzare che pungono me sono le stesse che poi pungeranno te e tutto questo perché con tanti galli che cantano non si fa mai giorno con tanti galli che cantano troppe galline rispondono co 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 e se i piccioni spariscono tutte le papere piangono